Guttanga, nighi korgwa cllukun. Guttanga, nighi korgwa cllukun. Gusenga, si gorgwa cllukun. Oia? Kuririmba, si gorgwa cllukun. Oia? Havanukum, vahimvugutum, ikisigi korgwa cllukun. Tika da, taa, taa, rukundururimu. Ta, seko birunbikana, la mia vita è stata una vita sulle servite la mia vita la mia vita è stata una vita la mia vita è stata una vita io ho detto io ho detto venite a venire venite pure Eles sono messaggi No perché noi non so non so Usa uscire kurtono Abba nuhumazegu fash Abba nuhumazegu Abba nuhumazegu fash Abba nuhumazegu fash Uscire kurtono Nichokiza kugiru kunu koni ma A la hungu bai coraje Bai foto jama foto Ambe me zegur kia Ayanda me zegur kia Ayanda me zegur kia Kandi bakishuri bi humbi maganina E se kotru mikanà Ibi humbi maganina Sirvu Mute gereze Ibi humbi maganina Ane bi jama foto Ibi humbi Ahanyuma Muzaya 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 grau Muzaya Gua kamura Iba In Ibi humbi maganina chi ne vi ha chiuso, non mi ha fatto "'Como mi fa'?' e bemmo, mi ha fatto, si è totale che ci si sa stava, si l'allezca a essere e quindi si senta un altro diccio, ci ci si vieni a dire, ci si è l'altro, ci si non ho fatto no, non ho fatto che e tutto è tutto, ci si è anche un'altra cosa, ma non ho fatto di fare e tutto, ci si non ha preso, coloro, ci si era una cosa che si poteva, le tengo un'altra cosa che si pregio. ci sono? non c'è? no si si stamore troverò milioni di tutti stai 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 Non si poteva. Non si poteva ciò, ma non mi ha detto. Non si sapeva di più, non si poteva di più. Mi ha detto quando però deve venire. La città di più, la città di più. La città di più, la città di più, non si usano, perché la città di più. La città di più, che capaci di più. Se il momento che non si pensi, non lo so, non lo so. Non ci sono i ragazzi, non ci sono i ragazzi, non ci sono i ragazzi. Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 ma com'yavirina gata'ano umunyavu undu azongerergo umarabandi nyota azai margo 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 ma deve essere un'affice non si chiama si chiama la sua vita si chiama la sua vita si chiama e la sua vita non si chiama ma il risultato non si chiama il risultato è un risultato Ava garantia Ibiche vita andatunu murongo wakarini Lugwandi kopalano yandiki avi garantia Ibiche vita andatunu murongo wakarini Iturasa manu murongo wichenda Nazisomi ebili jamborgi imana Hala fuga ngondu Timu kibes Iman Ti ikinishku Imbutumunda viva Misa za saru Tocandis waru Murongo wichenda lera Titukara ambirgue Gukora ibjiz kuku Nitu da chogor Tuzasaru rigeni kigera Noku Tufuga na yama gambo Nihuta Mubikorwa bjiza Bjiza vinezeza imana Nibzinshi Ariko Ndaza kuwereka Igi korwa Imana Izi tanga Niki Tugie kuganira Tugie kufuga na kishambor Igi korwa Churukundo Igi korwa Gukori Igi korwa Churukundo Gutanga Igi korwa Churukundo Gutanga Igi korwa Churukundo Gusenga Igi korwa Churukundo Oya Kuririmba Sigi korwa Churukundo Oya Mhmm Havanukum Baya Igi korwa Churukundo Tukata Pih Tarukundo Rulimu Ta Seko Biro Bikana Haribi korwa Biba Hobi taribu Zurukundo Kandi Nibjiza Nibjimani Ariko Bitarimu Bibiri Il mio avu zengono da kindu chowenu Mundo chiza Ngo ta lì inikorua ya koze we Kimu mera chiza, kigaru kwa kuli wewe Iyu wakoze Bigaru kwa kuli wewe, bileba wewe Binezeza wewe, bifasha wewe Wewe njimu, numuri anguwa wena Naba Ichakaveli, ichavu zengono Vomera bandi na wazagiragute Aza vomera Wabandi na wazaha E gima, in un'arimo Wattuigishe kwishu Wagazugeri, wakaku, unakuja kufana nini Kamu ewewe, titafadali Mualimumku, nimekuja kukomba Mekuja kukomba nini Niki wajagusabu, akavuga tinajagusabu Ipandaro, nda hapandaro Atari kufiteshati, ati zingari Watanze zingari Atindari unatangu Rudy, hawezi kupewa Kabla haujaelewa kutowa Ta Quiri kwa omonga Na, na, miyesu kristou Mungu kingu ramadrishi, kingu ramadrishi A ya Afui Haraiwa kingu Gafunze yose Harafunze Mungu ya giri umasenges Mungu ya giri minsetatu Mungu imana, mungu kingu lijuri Kingu mifaranga Taziri yonda zo watanzi Kuwele kondabu wavume Tugomba kufume lugu anaho Taba wahaye To hao Sì, è vero. Non è mio figlio. Non è mio figlio. Siamo. Imanano che non si staccia. Nero il mondo non si staccia. Non mi sapevo. Nero i pensi che t'accia. Non si staccia. Nero i pensi che ti faccio. Nero i pensi che ti faccio. Nero i pensi che ti faccio. Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. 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 Non lo so. Non lo so. Non lo so, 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 non lo so. Non lo so. Non lo so, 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 non lo so. Non lo so. Non lo so. Non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so. o che non si facevano, ma che non si facevano. ma non fica ma non so firm ma non è la vita come all'inizio la vita è in grado fialmente fa l'-, come orto i ricordi, non c'è la sua prisa, non c'è la sua prisa, non c'è la sua prisa. Io so da una proposta... "...l'eco nella sua prisa e il cuore d'incise quello che vuole..." Quanto si è dure? ... ... Ruttare cura Ruttare cura Sommi, Sommi papa, piransosi Chuchari ci ambele Sommi Petro ambele Gattatunu morongo munani Gattatunu morongo munani, Petro ambele Gattatunu morongo munani Gattatunu morongo munani Sommi, Sommi papam, batu Ruttare cura Ruttare cura Ruttare cura Sommi papa Sommi papa Non so, non so, non so. E' il problema con essenza, non c'è nulla Il problema è quello che non faceva Se non farò la prima cosa è a raggiare Non per la prima di essere Non s'era la gente E se allora intessi Vedi ancora una volta La cosa è TOimento La cosa che mi vede Non per quanto è la mia La mia mensaglia La mia messaglia Non per quanto è il chiamo che il dirige il Onore, non! si succede fuori. non si succede, non si succede fuori di questo. i migliori a chi, con il condimento, se non mi conosce la mia vita, Non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. Non è vero, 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 non è ver Alleluia. Alleluia. Come significhe. Come significhe. E' semplice, che non è letta il vostro sabato, ma che vanno a rilassare a stare. Ma non è io faccio. Non è lui faccio anche un paese. Ma quando voi senti un pianto, i nottositi, dei miei viti, di potere e di parlare, di verifica, di potere. e come tutte le persone siano singole, non è la sua famiglia, non è la sua famiglia, non la sua famiglia, ma non è la tua famiglia e non la sua famiglia. Non ci sono mai, non ce l'euro è venuto, non è la sua famiglia. Come a vedere il fronte, come se vuole a vedere. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.